Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Ma non l'ho mai vista! Cioè tu hai il cavo che passa per tutta casa, ma sei un idiota! Hai un cavo che passa per tutta casa, ma fallo passare da sopra, fai una roba fatta bene Ma secondo te io ho voglia? Ma è pericolosissimo un cavo che gira per casa, ma fai un buco qua nel muro, fallo passare e fallo passare sotto, lo faccio io, ho fatto l'elettricista Ho tagliato gli angoli delle porte apposta per poterle chiudere senza problemi No, non è vero, chiudi la porta Samsung E quindi? E se Samsung arriva e controlla? Vediamo un attimo Non funziona così Funziona così No Comunque Per favore non fate caso al pavimento, è orrello, lo so, grazie La prima cosa che vedo bella Si puoi non inquadrare il pavimento, gentilmente E' oggettivamente bello questo pavimento Va bene Siamo un campo di calcio E' abbastanza, guarda che carina che è Guarda che devo fare un secondo che ti faccio vedere bene No no, mettimi pure in grand'angolo Sie... Grazie Julea Va bene Buona serata Ciao Ciao SiI Ahahahahahahah Sono contento, cazzo Strane le donne Scherzo, sto scherzando Si fa pace e questa è la cosa più importante Ah, scusami Ho vinto Scusate, mi sono carato addosso, dio buono Porca troia Perché c'era Sì, vabbè, a parte che questo è un idiota Cioè, passa in mezzo alla macchina C'era il coso del tergicristallo Tutto fuori E quindi mi sa che l'ha colpito Minchia, che spavento Perché questa qua non è una gran zona di Milano, ragazzi Siamo un uomo Decidi di andare a fare la live da Rubino Devi essere single, sicuramente E devi metterti in conto che molto probabilmente Avrete un rapporto sessuale Cioè, te lo dico già No, però, va bene In casa Rubino c'è stato l'ingresso No, ma non Ma non ti preoccupare che lui già sa Quindi penso che sia in testa No, no, ma lui però tenta Tenta tutto per tutto, eh Cioè, lì è la tana del lupo Però vai proprio a prenderlo in casa Certo Merdaccia fai schifo Ma ti sei vista E poi non Sai anche il tuo nome Perché poi sarei io la merda Porca troia Lo sturnio Sturnio Anche la Mario Sturniolo Donna di Twitch Italia Mi sto riprendo al naso Mi sto riprendo La grande personalità Ma ti ha fatto un complimento No, cazzo No, cazzo Basta Vieni via No, ma perché ti vergogni Scusate Perché abbiamo un rapporto intimo Il mio affare, ok Non voglio che le altre persone Ci abbiano che fare È mio Ma perché ti vergogni Questa è la tua acqua Porco Dio Ma sei deficiente Dai, figa Scusa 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 Queste cose no Scusa Ma era più Scusa Togliati Questo mi ha fatto male Si va Porco Dio Si va Mi ha fatto festeggiare Non provare ad aprire il cassetto Non stai facendo Da 5M Da Valorant Eppure da Fortnite E mi vuoi pure dire Ma io non ho mai giocato 5M Eh no dai Guarda Ma si che tra l'altro Kodak avrà tipo Non più di 15 anni 16 anni E quindi che ragione Eh boh Eh non si sa Adesso Kodak ha detto Dai Hai qualche contatto con la Epic E Nezak fa Certo E allora chiedi a loro Non devi fare grosso con me Nezak Ma veramente Si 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 Oggi ero In un macchino Ma Nezak è famoso per il beef Come podcast Praticamente Perché ho ascoltato solo l'audio Questa conversazione Tra Piz Kodak Questo qua E Nezak Che era C'era Piz Che cercava di mettere la pace Poverino Che Piz Sono buono Vecchio No vecchio Però così lo accusi troppo Vecchio Che poi gli arriva un po' Piz Che adesso si fa Vecchio Oh bello La merda che gli è arrivata Per settimana all'altro Se la ricorda tutta la vita Vecchio No vecchio Parla proprio così Cocco Sì è così Allora è mutata Cosa c'è Cosa c'è Ci sei Ma che cazzo di gioco Allora li apro tutti Questo è quello che non puoi aprire Rasta di imbecille Non lo aprire Non lo aprire Ok immaginatevi Qualco Che è sci Aspetta Vado di potervi segare Per il mio vecchio giorno Sto scherzando Ovviamente ragazzi Non masturbatevi Cioè sì Ma non Non si può più cambiare Amarti Solo che tu Non te ne rendi conto Ma Che cazzo è sto topo È il cane di Jody Cosa Apple Dove è Jody Come ha fatto a perdere Un cane Jody poi Sto ratto Jody Perdere il cane Dai Stai zitto Stai zitto Io la donna della mia vita L'ho persa per sto ratto Vole Io sono qua Per fare un'altra cosa Sì sì Molto bello Qua ci sono assolite merdate Qua c'è la cuccia del gatto Qua c'è la cucina Non c'è la cuccia La lettiera Imbecille Come la lettiera La lettiera Ma è figo Ma nessun gatto Andrà mai a cagare In quella bortoli È perché Devo abituarlo Prima o poi Glielo sposto E la torno Ok Con i fili per terra Col filo per terra Quello No No Questa roba Non l'ho mai vista Cioè tu hai il cavo No andrimi Che è il cavo Che passa per tutta casa Tu mi stai chiamando Rubi Sì Rubino Piatela Ander culo È finita È finita A merda È finita È finita È to cazzo Voleva da nà To cazzo Voleva da nà Senti la canzoscina Piatela Ander culo Sentila Che mo Non la senti più Vaffanculo A pippe del cazzo A capa senza maglietta Comunque ha perso il cervello A capa Greta Ehm Praticamente Ehm Come Duce Come chi Come chi Cioè ma Cioè io veramente Rimpiango il mio San Siro Cioè il mio cazzo di zona 7 Gang Rondo shit Ok Io provo ad azzeccare il piano Minchè si incazzerà di brutto Ah ecco Vi faccio un avviso Vi faccio un avviso molto importante Ascoltatemi molto attentamente 90% delle possibilità Cadrà internet Ovviamente Privato Non ho 1200 sub Ragazzi Cazzo di sub gold Che ho da 6 anni Lo stesso Dio Non ancora cambia Togliamolo Che sembra che ho 1000 sub Poi mi scambiamo per giove Ok togliamo Non fare mai Minchia ti giuro Porca puttana Sei un idiota Mi hai fatto bestemmiare in live Ma che cazzo vuoi Sei un idiota Ma come in giro per casa mia Senza il mio permesso Ma è anche casa mia Sei un idiota Mi hai fatto bestemmiare in live Figa Ma porca puttana Cioè No vabbè Ma sei una cretina Comunque Eh te l'hai fatto un cazzo Io volevo semplicemente Lavarmi le mani Ho dovuto googlare il nome del brand Ma mi ricordava la pubblicità Vabbè scusate Scusate Scuola? Eh No cos'è il nome della scuola? No Sti cazzi No Cazzo si hai visto No non si hai visto Non si hai visto Ok no Pensavo che non avessi salvato Allora sesso donna Si può mettere in sesso Uomo donna